Sigla! Dire che l'autunno è la stagione fotograficamente più interessante suona certamente un po' scontato, soprattutto se, come nel mio caso, si vive in Abruzzo. Qui i colori sgargianti, i boschi centenari, i picchi estremi abbondano in ogni angolo della regione e non è un caso quindi se ci ritroviamo con 3 parchi nazionali e un parco regionale. E allora mi sono detto, perché non tentare una modesta, piccolissima impresa? Il riuscire a percorrere i 4 parchi in una sola giornata, catturando i colori dell'autunno. Per prevenire uno dei possibili commenti, sì, forse ci vogliono più che altro doti di guida, ma avendo fotografato macchine da corsa negli ultimi anni, farò valere l'esperienza acquisita sul campo. Ovviamente per poter raggiungere questo obiettivo era necessario pianificare in modo abbastanza preciso tutte le tappe. Partenza dal Bosco di Sant'Antonio nel Parco Nazionale della Maiella, poi direzione Barrea, Opi, per raggiungere il passo di Forcadacero al confine con il Lazio, nel Parco Nazionale d'Abruzzo, Lazio e Molise. Da lì, seguendo la Valle del Giovenco, raggiungere i Prati del Sirente, nel Parco del Sirente Velino e concludere a Campo Imperatore, nel Parco Nazionale del Gran Sasso e Monti della Laga. 500 km più o meno da percorrere e all'incirca 8 ore di luce a disposizione, soprattutto considerando che l'ultima luce non è molto amica dei boschi, ma anche per questo ho studiato una strategia ad hoc. Compagni di viaggio, navigatori, operatori, fotografi di backstage, Fabrizia e Marco. E allora partiamo! Il Parco Nazionale della Maiella si estende in modo compatto nel territorio delle province di Pescara, Chieti e L'Aquila. La sua superficie sfiora i 75.000 ettari e insiste in 39 comuni. Il Bosco di Sant'Antonio è una delle mete preferite in estate per la sua accessibilità, ma anche ovviamente in autunno. Per esperienza personale, negli autunni meno clementi dal punto di vista meteorologico, la durata dei classici colori è davvero limitata. Si passa molto facilmente dal verde al senza foglie. Nonostante queste difficoltà posso dire di avere uno dei miei scatti preferiti fatto 3 anni fa proprio lì dove abbondano i faggi dalle forme uniche. Questa volta, considerando che l'autunno è leggermente in ritardo visto il meteo incredibilmente stabile di queste settimane, mi concentro sui dettagli utilizzando una Sony A7R3 e un 50 mm Helios, perfetto per la particolarità del suo bokeh e per le sue numerose aberrazioni che rendono gli scatti a loro modo unici. Bosco di Sant'Antonio, sempre bellissimo, siamo nel Parco della Maiella, adesso proseguiamo, andiamo verso Barrea, Opi, vorrei immortalare Forcadacero, che è uno dei posti più suggestivi che abbiamo, per proseguire il giro e tentare di attraversare i 4 parchi. Per raggiungere Forcadacero si attraversa un'area molto bella, risalendo per Pesco Costanzo, poi Castel di Sangro, Barrea e Opi. In quell'area 2 luoghi assolutamente magici sono la Val Fondillo e la Camosciara, che però meritavano più di una toccata e fuga. 2 anni fa la Val Fondillo è stata persino prodiga di arcobaleni. Il Parco Nazionale d'Abruzzo, Lazio e Molise estende il suo territorio per circa 50.000 ettari in 3 regioni. La salita di Forcadacero parte dal comune di Opi e si inerpica in modo assolutamente spettacolare, ridiscendendo nel Lazio in provincia di Frosinone. Siamo a Forcadacero, uno dei passi che portano dall'Abruzzo fino al Lazio. È un posto veramente speciale, molto particolare, e la strada è meravigliosa, anche solo guidare in un posto del genere è un vero paradiso. Siamo al secondo parco di questo viaggio, ne mancano ancora 2, il prossimo sarà il Parco del Velino Sirente e poi chiuderemo con il Parco del Gran Sasso e speriamo di riuscirci.
facciamo un pezzo di strada a ritroso fino all'ingresso di Opi e pian piano usciamo dal Parco Nazionale d'Abruzzo, Lazio e Molise per dirigerci verso i prati del Sirente, passando per la vallata che culmina con Ortona dei Marsi e proseguendo verso Castel di Ieri dopo aver scavalcato il valico dell'Olmo di Bobbi a 1200 metri, luogo conosciuto probabilmente solo dai motociclisti e dalla gente di montagna. Attorno alle 15 raggiungiamo il Parco regionale del Sirente Velino. Devo confessare che Sirente è la mia montagna abruzzese preferita, così imponente e aspra, ma contornata da una vegetazione straordinaria. Siamo nel Parco del Velino Sirente, questa è la piana del Sirente che vedete dietro di me, una montagna imponente, un luogo dove gli spazi sono incredibili, si riesce a sentire la forza della natura in modo eccezionale. Un luogo fortunatamente poco trafficato nonostante la sua facile accessibilità. Qui decido di concentrarmi sulla vegetazione singola, tralasciando i boschi, peraltro bellissimi, che crescono a ridosso della montagna, ma quelli li vedrete in un'altra puntata. Direzione per Campo Imperatore per l'ultima tappa. Si scende verso l'altopiano delle Rocche e si prosegue verso Assergi e Fonte Cerreto. La luce sta per abbandonarci, ma riusciamo a raggiungere il Parco Nazionale del Gran Sasso e Monti della Laga, il più esteso tra quelli attraversati, con i suoi 150.000 ettari. Dopo aver cercato visioni molto legate ai boschi nelle prime due tappe, qui decido di utilizzare lenti lunghe e catturare dettagli di alberi incastonati nel paesaggio, non diversamente da quello già fatto al Sirente. La scelta di quest'area specifica deriva anche dalla possibilità di catturare l'ultima luce vista la sua esposizione ad ovest. Che l'Abruzzo fosse bello certamente non dovevo dirvelo io, ma mi ha fatto piacere portarvi con me in questo breve ma molto intenso tour autunnale. Ma di autunno vi parlerò certamente anche più avanti. Vi do come al solito appuntamento alla prossima settimana, mi raccomando iscrivetevi al canale, fate iscrivere le vostre famiglie fino al 6° grado di parentela e attivate le notifiche. Last but not least, un like al video è sempre gradito. Alla prossima!